Buongiorno a tutti da Radio 65 Durante uno dei miei viaggi sono stato in una terra che mi è sempre piaciuta La terra di un personaggio che mi ha molto colpito in un film che mi era piaciuto tantissimo E che è denso di significati Una storia che parla di libertà e di non avere paura Anche quando nessuno può salvarti E in uno di questi viaggi sono andato quindi in Scozia Ho girato la Scozia a lungo e largo Nei luoghi dove ha vissuto William Wallace Che non è un eroe dei fumetti ma è un personaggio realmente esistito Nella Scozia del tempo che fu Mi ricordo di avere oltre a esserci ovviamente una statua William Wallace su un castello quindi per vederlo devi avere un buon binocolo C'è persino una statua dedicata al William Wallace Cinematografico Quello interpretato da Mel Gibbs magistralmente Che ha proprio tutte le caratteristiche Del combattente Del combattente Irriducibile Forte E che ti entra nel cuore E quindi A prescindere dalla baracconata cinematografica Delle terre meravigliose Un posto indimenticabile Della gente molto diversa da noi Un viaggio che mi è entrato nel cuore E quindi cosa vi devo dire Se non Ricordarvi Una scena Del film In cui William Wallace arriva Sul campo di battaglia E dice Figli di Scozia Io sono William Wallace E gli rispondono gli altri che ovviamente Non conoscono chi sia questo William Wallace Ma William Wallace è alto due metri Sì L'ho sentito dire E uccide i nemici A centinaia E se fosse qui Distruggerebbe gli inglesi Con palle di fuoco Dagli occhi E fulmani davanti dal culo Sono io William Wallace E ho dinnanzi agli occhi Un intero esercito Di miei compatrioti Decisi a sfidare la tirannia Siete venuti a combattere da uomini liberi E uomini liberi siete Senza libertà Cosa farete? Combatterete? E gli viene risposto No Non combatterò Contro quelli No Fuggiremo E resteremo vivi Certo Chi combatte può morire Chi fugge Resta vivo Almeno per un po' Agonizzanti in un letto Fra molti anni da adesso Siete sicuri Che non sognerete Di barattare Tutti i giorni che avrete vissuto A partire da oggi Per avere l'occasione Solo un'altra occasione Di tornare qui sul campo Ad urlare i nostri nemici Che possono toglierci la vita Ma non ci toglieranno mai La libertà Il significato è proprio questo Nessuno Ci potrà togliere La libertà Ricordatevelo sempre Ricordatevi Le parole di William Wallace Onore a te William Grazie a tutti